Porta, se lo staffino ci ha messo l'acqua, e noi gli dimon, e noi gli famo, ci ha messo l'acqua e non te pagamo, ma però noi siamo quelli che gli rispondiamo un coro, è meglio il vino degli castelli, che questa sozza società. Ci piacciono i fogli, la bacchia e le galline, perché so senza spine, non so come baccarà, la società dei magniaccio, la società della gioventù, e noi ci piace, la magna è bella, ma non ci piace da lavorare. Già, già, pasta, un'altra! Ostevo, portace un altro litro, che io non ce lo vedevo, e poi gli rispondiamo, e me, e me, che c'è? E quando il vino, beh, c'arriva il gozzo, beh, col canto il gozzo, beh, c'è farsi il gozzo, beh, e fa la corta, per farla breve, mio caro Oste, portace da bere, da bere, da bere, ole!